Senti così che io sogno sognandovi forte e me ne sbatto delle vostre bocche spalancate a succhiare il ticco nervoso dell'oro nodo. Io sto sulle torri gridando la falsa limosina. Mi metto in cabine di treni che mi portano via. A volte penso che tu ancora ci sei, che nonostante tutto sorridi, sorridi nel risveglio del mattino. Ho camminato sotto i portici a monte, le stelle vi parlavano come se fossi una casa per tanti che vanno con le catene ai piedi, come se fossi un letto dove chiodare il legno delle gambe che si aprono al mare. Avrei voluto ricostruire un edificio fatto dei mattoni che abbiamo perso e di mani che non sanno dove le porte vanno a finire, ma ho ordinato ai metri di spaccarsi, ho pregato per queste bocche appiccicate alle finestre che sempre mi invocano nel mezzo del buio e per questo petto che cade sui pavimenti e non sa come trattenere lo scoppio del cielo. È il prezzo che si paga, è il dono che crolla, è il tribunale che chiama il ricevimento, è la chiesa che brucia. È così che funziona quando gli ribarella, è così quando la pioggia cade, è così quando si è soli, o terra, terra, luna. Vedo i marciapiedi allungarsi sotto i lampioni. Fate di me tutti il vostro giocattolo scomposto, prendete i tubi dallo stomaco, rideteci sopra, io sono di melma rifatta e vivo per sostenere le paludi. Sono questo nulla, questo radicamento di corpo a corpo di spigolo, sono la mano insanguinata, il fornello, il mattone sfregato e il non finire, la doccia fredda di giorno, i cappelli che pendono verso i morti, c'è solo lo specchio e l'orgasmo mai avuto. Occorre scendere piano, c'è già luna, c'è già giorno, con il ginocchio piegato alle rive fredde. E c'era questo burattinaio che mangiava che le cose mobili e legava i piedi delle femmine e mostrava i denti. C'è già luna, c'è già giorno, solo la goccia che batte, il legno che brucia, il tavolo scosso, copre fuoco, casseria. Il polline che avvolge si fa, segno segnato siamo. La terra che rumoreggia in lo sparo dei corvi, il sogno che si fa spettro, il panno rosso che copre. E c'era questo modo sbagliato di parlare, questo bianco malato che vi porto dentro, che non è altro che cenere. Ripetizione della notte, vecchia alerta di che dipinge il proprio tuffo finale. Lascia stare, ti dico,
Non ci può stare nemmeno questo, io che prendo lo sguardo di fuoco e lo metto in frigo. Ti dico, ho imparato a bocca di corvo il vocabolo che mi porta spesso all'ospedale e gamba aperta di necologo. E quello mi cava un mostro, dice, è da bruciare prima che il nostro Parlamento esploda d'invasione. Io a lui gli dico, sono di ammassa di morfina, mi piace, c'è solo mia madre a farmi l'assicurazione. Perché se posso dirlo, sono giusta nel rapporto, sono pulita, ma lordo che mi finocchia il cervello. E basta quel poco di rimasto dall'aborto per farmi lo più di te che mi chiami nel fondo, nel profondo di quello che non so resistere e mi strappo i capelli. Ti dico, tirami via da questa tomba che ne ho paura, preferisco la pioggia, la nostra ragazzina quando ho battuto la testa alla finestra. E la nonna morta con la collana dell'Ave Maria che mi ha detto stai ferma ragazzina, stai dove devi stare. Ed io sto a galoppo, a precipizio sul mare. Per queste bocche che non amano, per questi grattacieli spezzerei le vostre gambe per vedervi rendere con le sole mani che cantano. Ma guardo le croci che rendono forte alla stanza e c'è chi mi ha detto scrivi il nostro nome sui muri e poi è andato via lasciando la finestra spalancata come niente fosse. Io sulla soglia con questi cappelli di carbone nero ardente a cadere, a bruciare e le forbici in mano. Ditemi che me ne faccio del vostro peso a chili di pesce che puzza su questo cuore marcio che non ha nulla se non coltelli dritti soppressi dalla notte quando Bologna si risveglia per l'orgia vivente e io vanno ballerina prostituita di fiori e piogne e mi abbandono a un'erba di bottiglie di vino rotte e penso a mio fratello che mi dice non farti nonna. Ditemi dove devo stendere le braccia e quale urno del buio io possa vomitare la carta ruvida di fiumi che diro e ridiro tra le dita di un mulino a vento che mi ferma nel sole e nella pietra. Verrà la schiena ustionata, verranno le corde a prendermi, i baci di chi ha fatto piano l'amore con me, verranno gli amici stravolti, verrà lo zio da troppa galera, verrà il pane precario per questi giorni in cui mangio e grido e scarnifico la terra e sarà come aver perduto tutto per conquistare le stelle.